Sì, lo sapevo! Avevamo ragione, Jimmy. Ci avevamo visto giusto. Il sindacato della sporcizia adesso non c'è più. È andato tutto come doveva andare e la giustizia ha trionfato. Evviva! Adesso che la Justice League è tornata, Darkseid e il suo pianeta se ne torneranno... Sta' attento! Sì, lo sapevo! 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 Nessuno si prende il gioco di Mirror Master! Sì, lo sapevo! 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 Ti , lo sapevo! Sì, lo sapevo! Sì, lo sapevo! Oh no! No, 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 no. No, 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 no. Si tratterà di un altro indizio. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Oh, cosa... cosa è successo? Razzati! E ora mi sbarazzerò di volo! Perché godermi solo io questo scopo? Servi, prendeteli! Non crediate che essere sopravvissuti finora significa che avete qualche speranza di vincere! E ora mi sbarazzerò di voi! E ora mi sbarazzerò di volo! E ora mi sbarazzerò di voi. Cosa... cosa è successo? Razza di... Sapete contro che vi siete messi? E ora mi sbarazzerò di voi. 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 lên un pin. Il però si vuoi. Ma scottoria di tec e poi non palavrasi. Non lo se fai. È giusto vedere la prima di marmata. Non lo se fai. Non lo se fai. Non lo si fai. La prima di marmata ti va a cercare. Rengalo. C'è un po' di più. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.